Sono sullo 0 a 0, il tiro dalla bandierina di Zemaria, Parazoffe, il colpo di testa di Luz, Rivera, Mazzola con passaggio arriva, ora c'è il cross di Facchetti, colpo di testa di Pulici, molto bello e palla che fiume. Riva, di cross, e segna Riva su errore del portiere Leao, Riva ha segnato. Bellissima l'intesa, Rivera arriva, Rivelino mischia al limite della legore, Zomino o Edu batteranno la punizione. Rivelino, la palla fermata dalla barriera, fuori gioco, ha pareggiato ma in fuori gioco sta in attacco. Luis Pereira riceve ancora da Giaircigno, Giaircigno, Giaircigno che sbaglia clavorosamente davanti a Zom. Bella azione, un triangolo tra Luis Pereira e Giaircigno, anche Ghinaglia, anche Pulici, anche Mazzola. Tutti in barriera, mentre ecco la rincorsa di Rivelino, tiro e Zoff di piede, in qualche modo riesce a alzare il pallone. Mazzola. Apertura molto bella per Sabadini, che si porta la palla un po' lateralmente, crossa molto arretrato. Allontana Clodoaldo ma su Capello, tiro di Capello. La palla sulla traversa, carambola sulla traversa. Prosegue l'azione degli azzurri, tiro di Benetti. A partire il cross, allontana Marchetti. Rivera raccoglie poco fuori aria, lancio per Ghinaglia. Ghinaglia è partito oltre la metà campo, Ghinaglia. Tiro alto sulla traversa.